l'occasione di essere presenti a Rimini all'edizione 2015 del Biogas Italy è secondo noi estremamente interessante, in quanto c'è la possibilità effettiva di presentare l'iniziativa del progetto GR3 a un ampio pubblico di operatori estremamente mirato, e quindi in qualche modo di avere l'intera gamma degli stakeholder presenti nello stesso luogo e nello stesso momento. L'invito da parte del Consorzio Italiano per i produttori di biogas a partecipare a questa iniziativa ha consentito, nell'ambito di un workshop, di portare l'esperienza e lo stato dell'arte del progetto ad oggi su un tema, quello dell'utilizzo dell'erba di sfalto, di scarto dell'agricoltura, quindi di un sottoprodotto a tutti gli effetti dell'agricoltura per produrre biogas, che è una filiera in qualche modo di frontiera, in quanto apre la strada all'idea dell'utilizzo più virtuoso possibile dei sottoprodotti per arricchire i mix di alimentazione dei digestori anaerobici, cercando in qualche modo di limitare per quanto possibile la concorrenza con il settore food. Come in occasione dei workshop già organizzati nell'ambito del progetto GR3, anche qui a Biogas Italy si è riscontrato un grande interesse degli operatori e di tutti gli stakeholder per le attività del progetto stesso. Effettivamente l'interesse è grande, in quanto molti degli impianti realizzati hanno comunque una problematica legata alla economicità e alla stabilità e costanza degli approvvigionamenti di matrici fermentescibili, e l'opzione di poter derivare una parte dell'erba disponibile sul territorio a queste filiere appare a molti come una prospettiva interessante. Le criticità evidenziate sono ormai abbastanza ben definite ed essenzialmente si possono in qualche modo ricondurre alla convenienza o meno economica nell'attivare questa filiera, in riferimento alla logistica, ai trasporti e ai trattamenti in particolare, e alle problematiche legate al quadro legislativo e giuridico che ancora non è perfettamente e chiaramente definito per ciò che riguarda l'utilizzo delle matrici erbacee nei diversi contesti territoriali.